Bene, comunque si inizia di A Perché massimizzi comunque il credo iniziale Poi si sblocca O, W, O, Q Tipo W se devi per esempio Fare all in livello 2 Q invece se devi fare trade Va bene, va bene Con il fatto che siete range Blitz, Crank, Support Potete anche dare voi Il pull tranquillamente E max Q, V Eh sì, se non sbaglio sì Va bene, tranquillissimo, a posto Mamma mia L'orso delle mille Non sono carico Sono elettrizzato proprio Cioè sto sparando full Ragazzi, troppo fotte questo campione No, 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 no No, no, no Ma un padre Ce l'ha, ce l'ha Ragazzi Mid late invade da 55 secondi No, no, no Subito, subito C'ho fame Hai fame? Hai fame? Voglio, voglio preditare un flash C'ho fame davvero io in effetti Eh anch'io Non c'è un cazzo però a caso Ah, me di kill Ma che è? Non me finisce come l'altra flex Perché uno pinga da una parte L'altro dall'altra Vai, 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 vai Ti sono dietro, ti sono dietro Ti sono dietro Vai, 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 vai Flash, flash, flash Q, flash Q Flash Q, flash Q Si è fermato, si è fermato Flash Q, flash Q, flash Q Si è fermato No, no, no Wait, wait, wait Oh, basta Questo red baffo è nostro Oh, oh, oh Vai, vai, sentalo lì Sentalo lì Sentalo lì Sentalo lì Vai, vai Sentalo lì Ok Oh, oh, buono, buono Perfetto Flash No, no, no Dietro, dietro, dietro Giriamo Lì Oh, l'ha killato Ho preso, ho preso il 4th load Aiutami, aiutami, aiutami Aiutami, aiutami Come, come Aiutami, aiutami Aiutami, aiutami Aiutami, aiutami Aiutami Vai, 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 Caterina Caterina Caterina, Caterina Ragazzi, arrivo Vado in giungla, vado in giungla Tipo, tipo, tipo Vado via, vado via, vado via Tipo Tipo Ma che cazzo di flash ha fatto? Merda, mi prende Ultima flash Ragazzi, c'ho Xlash Ho un bel posizionamento Tornato alto Tornato alto Arrivo, arrivo, arrivo La richiudiamo, li richiudiamo Ripartiamo, ripartiamo Abbiamo il grab, abbiamo il grab Ripartiamo, ripartiamo Devo ti fare top adesso Non ho neanche il flash Chi sai, ah? Ti pullo, ti pullo, ti pullo Lo prendo? Ok, ok Ma dove vai? Fai, fai, fai Ti ha dato tempo Ti ha dato tempo Ti ha dato tempo Tranquillo Va bene, arrivo Ho preso un respo Un cagatari Ti abbiamo l'interno a questa cosa Sì, sì, sì Ha preso la kill Semplicemente Un hypercarry Ha preso una kill Ma ci sta, ci sta Ho preso l'expo Quanto l'ho massacrata adesso, no? Sì, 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 certo Lo distruggiamo, mate Ma Caterina dove cazzo è arrivato? Ma lì, c'è Ops Però avrà fatto una turbo stronzata Ma cazzo c'è arrivato, figlio di figa Vabbè, era giusto usarlo il flash Era giusto usarlo Andava, andava Due, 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 due Ho preso Io non sono al due Io non sono al due Adesso Non c'è il flash? Questo qui non lo so Lì Ma Non c'è il flash Bisogno di citare? Per favore, grazie Ragazzi Adesso A tre minuti faccio la kill top Non c'è il flash Eh, non ne va il flash Anzi Hai 50 Però non so dove l'abbia utilizzato Perché per inseguire me Non l'ho utilizzato Ma chi? Ma chi? Twitch ha usato Ha flashato in faccia Per tirare il coso su di me Era close Caterina, no flash Mi raccomando Per il gank grande Darius No, you're coming Outplay, outplay Niente Qualcuno già inta Eh, vabbè La sapete la favola di Fiora Mamma mia, troppo forte Ok Come fa a essere ancora all'uno quello? A tre minuti è all'uno Oh cabbo Ma questa? Eh, mid lane è Sfondiamola, sfondiamola Ero back, ero back, ero back, ero back Ma lei no Ottimo, muo Aiutami, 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 aiutami Sono orso, sono orso Niente Boy, come picchia, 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 picchia Picchia, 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 picchia Oh cazzo Ciao Tioca, mi conto Mamma mia, faccio veramente schifo a sto gioco Ma io faccio le guide No flame No flame, no flame Vabbè, non hai già scritto le guide per usare le mani Sium Lì Ma non faccio danno, non faccio danno Se non faccio danno, non faccio danno Ciao, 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 ciao Perfetto Schifo di champion No, io ne ho, ne ho, ne ho troppo Eh, eh, eh Sta cercando di arrivare, sta cercando di arrivare ad invisibile Arriva ad invisibile Ah, fiorà, me devi rispettà Eh Io so Le cammino turbopalle, ratto di merda Oh, salvami, salvami, salvami Palle, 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 palle Non sai che qui si dice che è verde Perché girava per le fogne di Napoli Oh no Mi dissocio subito Mi dissocio subito Vergognati Napoli è una città bellissima Napoli è una città bellissima È una città bellissima Napoli Vergognati veramente Vergognati veramente Scusati con la streaming Istantaneamente Vergognati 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 veramente Lavati la lingua Arrivo, senti Anche le palle Sovrapporto Signore di Napoli Io mi dissocio Sono stato alla vostra città Era bellissima Ma raga ho detto per le fogne Non l'ho detto per le strade Adesso per le strade addirittura Vergognati veramente No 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 Nidale è molto difficile Non è molto utile come campione Avete visto le trappoline Quanto sono utili Silent può dirlo però Perché è di Napoli Silent è di Napoli Quindi può dirlo Stai zitto Sei di Napoli Sei Silent Stai zitto Napoli Stai zitto Napoli No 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 Mi dissocio Ok mi vede Eh vabbè Vabbè Pro player È arrivato Pro player Jungle difference Direi io Abbastanza Abbastanza Allora Non l'ho ancora visto una volta botte Noi bot abbiamo già distrutto tutto Non c'è ancora stata Io ci sono venuto Cattina non ce l'aspetta Chi dì a Zewi Qui qui Chi dì a Zewi Zewi Sì merci ma Beito Beito Manca Manca il ratto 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 Che bello che è un champion C'è Perché io hai certo a capirla In cosa Di è buono Sì Va bene I puffi sono blu Sono blu Ma Sì Ma un padre Non ce l'ha Parapam Parapau Dai Non te l'ha l'ha scritto Giuro E invece No Oh cabbo Ok mi ha fatto questa conferenza Io ce l'ho flashato per quella roba Catarina D ragazzi Catarina D Ma che trolla Catarina D Ok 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 Catarina D Ok Ok un cabbo Fabio non si fanno le clip Dove dicono che Twitch viene dalle fogne Catarina Ma facciamo la gunblade Ma dai C'è il cambio Vai Alla ultima Siamo in pizzeria Non si capisce un cazzo di nuovo Va bene Perché in pizzeria non si capiscono i cazzi Non l'ho capita questa Secondo me Catarina è botley Non è per dire nulla Alla mezz'ora dico che è missa Oh Potrei non aver caricato la qui Quindi non ha fatto danno Potrebbe essere quello Potrebbe Potrebbe Sto avendo botley Non a stare quel Quel cosa Aspetta aspetta Arrivo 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 Vedi sta fallita che mi fai Non è fallita Manca ancora Catarina Caterina Nelano Vero Arriva Catarina In mid Pastor Grande Catarina Caterina Caterina ha fatto la bacchetta Distruttiva Di mettere il coltello Catarina No volevo dire Faccio il drago Ottima bill Mi piace Vengo il drago Vengo il drago Pusho Oh Oh Cyber bot Ruoto Faccio il drago Faccio il drago Mi spavento Arrivo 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 Portalo fuori Portalo fuori Io ti vedo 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 Ok Sfondalo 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 Arrivo arrivo ci sono ci sono ci sono Graba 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 vai vai Bravissimo Vieni Darius vieni Darius Ah sono ho camminato avanti Ops Doccio Va bene Ducido No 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 Su Ma un padre non ce l'ha Ho più farm del top Addio Clemsing Ma il farm anche di me è figa Io ho ruotato eh Ma fa strano è sempre così Si farmà tutta la jungle Ma la jungle fa tre campi a più farm di tutti Ok io cammi Ci sono Ok ok mi è piaciuto Mi è piaciuto Parmi il top Sto Gain Probably Provin champion Oh Ma chi va What Aiuto items Ok Ok Ragazzi mi sentite Ragazzi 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 Oh accigati stavaggando mi sembra davvero Figa mamma mia c'ho avuto tipo 200 di ping per un attimo Raga in stream si è visto bene perché Mi so che mi è caduta lo stream Si vede la stream si vede si vede Lato ragazzi trollato Il tp al tp ho sbagliato tutto non messo le secondi molti p Questo gioca solo Broken Champion Ovviamente Foster non è sempre lì a farsi le sue partite Con i Broken Champion Sempre 10.000 Mid mi ha gancato Ovviamente sempre Broken Sempre Broken Silent Kraken, Runan, Infinity Kraken, Phantom Dancer Cami? Contro di loro farei Phantom Dancer Vai Ocran Farei Shilbo in teoria perché sei contro Katarina però Troppo tardi So che a te non piace Ho dei problemi con lo Shilbo Ehm va bene Non solo con lo Shilbo i problemi È arrivato un orso Oh cazzo Orsato Non è un arbitro orsato lo sapete? L'abbiamo uscita Fiora? Gli ho dico Ha tippato Ha tippato Ha tippato Fiora? Sì ha tippato Eh vabbè brava Fidami il mid lane Fidami il top lane no? Fidamelo Fida? Ma non te ne sei anche accorto Che Nel tuo schermo non è uscita tipo Una scritta gigante Con scritto Fiora ha appena stuprato nel culo Un Harry All'interno del gioco ovviamente Siamo contro lo stupro noi Però è quello che è successo L'ha fatto lui su di me Io sono la vittima qua Non è che Mi stocio comunque In te appena uscito Arriva botta Arriva botta Arriva botta Arriva botta Voli berquace Voli berquace Non mi interessa Non mi interessa Non mi interessa Però meno aggressivo Katarina Top Sarà Ma quanti in esso Arrivo Fostorm Arrivo Fostorm Ma come cazzo fai Ma come cazzo fai Ma come cazzo fai Ma come cazzo fai Nooo Va bene va bene Sono molto triste Adesso Oh guarda Guarda quanto è forte sto Merdinger Molto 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 triste Non avevo cooldown dei razzi Ok come mi ha insegnato Sainz adesso si invade Perché sta per respawnare Red No Non te lo ho finito io Mi sa che ci hanno chiuso top lane Te lo dico Da vero Eh si Eh fiore back fiore back fiore back Ok fast Tu adesso stai qui E aspettiamo Voli berbot Ma la sua liberbot Ma è morto Andiamo da varus Settine bot Settine bot Settine bot Aspettiamo Ok La calma è la virtù dei calmi Rotolo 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 La calma è la virtù dei calmi Mi piace Questo te lo ho insegnato io La calma è la virtù dei calmi Vieni qua Vieni qua Dammi l'assist Dammi l'assist Dammi l'assist Dammi l'assist Dammi l'assist Dammi l'assist Cazzo Mamma mia Appallatissimo Uh Lì Il lì Il lì sussurrato Mi è piaciuto Lì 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 Mi regalo gol dalla torre Racollo Adesso aspetto Ottimo ragazzi Team play Let's go Ci sta ci sta ci sta Sto game è già vinto Ho 7 kill in 12 minuti Va bene Ho chiuso la straight breaker Ora è il momento di chiudere L'uomo morto e correre La uomo sgrabbit Il termine morte è un po' offensivo Sì è vero Non si può dire a morte Ok L'uomo non più vivo Eh ecco sì Infatti Il termine giusto è esanime Ma allora il nostro italiano Fa sto molti perdenti Esanime non è proprio Esanime? Non ti piace? Esanime Salame Esamine Salame Ma lei può fare QW insieme? Sì Certo Vengo di lanciata come cosa Eh beh sì Le meraviglie del gold Ragazzi su Light Ragazzi su Light Non vi preoccupate Adesso la kill Adesso la kill Come mi ha insegnato il mestre Però potevate dirmi che era Vabbè lei ho spiegato Tranquillo Mantrolla da entrambi ragazzi Io ci provo a fare schifo Però Vai Zowie qua Ma lì c'è un orso C'è un orso È detto Vento Ma io non ho la ulti Ma che cazzo Penso mi abbiano ucciso C'è un orso C'è un orso All'orso Credo di essere stato ucciso ragazzi Ma non sono sicuro di questa cosa Adesso la ulti 8 al grab Niente No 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 A me dice che sei vivo Sei vivo Drago Ok Vai vai start al drago Tanto lo puoi far da solo Prendi Prendi la cosa Prendi la world Adesso probabilmente Arriva Arrivato il cesto Qui per prenderlo Ma sta qui Non ha capito Popo un cazzo Come si gioca a sto gioco Popo? Mister Popo? Signor Popo? Vabbè non arriva lo stesso Non viene nessuno A bloccarci Guarda che non mi rispetto Oh Oh mi rispetto Minchia che danni Che gli hai fatto Ma che mi fa Ma cosa vuole fare Sta cogliona di merda Va bene bossoletta Allora facciamo l'analisi Lunedì Che oggi facciamo questa E poi chiudiamo Allora Sharon guardati questa No Guarda Non avrebbe preferito Cade in top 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 Io l'ho detto Ci sono tutti top Sono tutti top Sono tutti top Ok lascia unire Sono tutti top Oh perfetto Ruota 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 Arrivo anch'io Arrivo anch'io Picchio la torre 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 Oh Sharon Quando siamo insieme Sono sempre Ma non ci venire top Per favore Vengono in 13 Cazzo Ma dai Boncata Boncata Questa deve beccare Da 40 minuti Il son velo C'è qua C'è qua Pike C'è qua Pike Pure Volibar Pike è qua Il Pike è qua Ok Il qua è Pike Il qua è Pike Il qua è Pike Il ballo del qua qua Vengo top Stam facendo l'herald Stam facendo l'herald Stam facendo l'herald Arriva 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 Li blocco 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 Gli metto il faro della polizia nei denti Faro della polizia Faro della polizia Farato Farato Aria Oddio Che champion broken Oh cab Ci penso io Vabbè fate Prendete quella torre lì E poi prendiamo herald A questo punto Oddio Io faccio senza me Dici tu Premi la mia Premiè Premiè Faccio l'herald Ma non perché me l'hai detto tu Mamma mia Let's go Pazzo doble Proprio Come insegna il maestro Come insegna il maestro Per grattarmi la spalla sinistra Ho fatto il giro da dietro Non so perché Vabbè Ho capito il giro Ho fatto il giro E' ho visto eh Hai visto comunque Hai visto Ho fatto La gunblade Lo prendi tu Eh Prendetelo però Ok Ci sono ci sono ci sono Ho sempre paura di ultare Katarina Perché esce un po' su qualunque cosa Figa Oh quanto corre Sta Guardalo Guardala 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 No non glielo tira Non lo merita Ragazzi tiratela giù Prima che salti Uff Ti preoccupare C'è lo Yasuo O me In content Mamma mia Ti voglio fare un flash Un po' esotico No ti prego Non lo fare Fammi Mamma mia Quest'uomo E tu gli hai detto Di non farlo Mamma mia Questo è questo Questo merita Sinaps Questo merita Sinaps È un mio caro amico Un amico di Amico di fast Alla mamma di Napoli Alla mamma di Napoli Alla mamma di Napoli Il papà di Catanzaro Termina Catanzaro Un po' Però lui è nato a Brescia Ah ok Questo Oppure questo era clean E va a cadere Ma che è Oddio È di nuovo voli merlino È di nuovo voli merlino È il voli merlino Fortissimo Grazie Perché cazzo ha fatto Fara lì E' un video buono What? Tavia Merci E' lenga Ah non ce l'hai Sium Grabalo Grabalo Non ce l'ho Non ce l'ho mana Sono tornati indietro Perché odio gli inseguimenti Mi chiede Pensavo stessi per dire un'altra cosa No Mi distosto È morto Ma io non ho detto nulla Abbiamo ricordato Semi stream Semi stream Semi stream Semi stream Ma io non ho detto nulla Avete fatto tutto da soli Se voi Beh non ho detto nulla Nel senso Io non ho detto nulla Se te interpreti Come ti pare È un altro discorso Catarina non stava andando a di Silent Volevo prendere Fiora Ma Chi è Fiora? Stava andando a di Catarina Vedi? Ah ok salutamela Catarina si è comprata quella Longsword Per Per farmi Per la citare meglio Sì Porco cazzo Sì per me Per baitarmi Ma turbo delettato Ho detto Tanto è D Quindi non fa un cazzo di danno Con la ulti Basta che toggio le cose No Arrivano 1400 danni Con una singola spell Che non mi chiede Vabbè Gorin sa quanto Sa qui Drago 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 Ruoto Ruoto Però Dovresti Mecciare tu La Ciara Non è che posso Leggerla sempre io Andiamo Andiamo Guarda che pisello enorme Che c'è Silent Guarda che pisello enorme Che c'è Silent Che c'è il pisello Vuoi verlo? Ora lo piazzo a terra Prendo il blu Di fianco non poteva Passarvi Probabilmente è venuto Versi Bravi ragazzi Era lì Lascio Qui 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 Mi dispiace Non posso Sarai morto come una merda Raga tippo Se serve tippo Ditemelo Vai tippa Mi hanno sbarsato Mi hanno sbarsato Porca troia Che danno Arrivo Arrivalo io a suo main Bell campione Bell campione Ah vedrò tutto il cazzo Con ste skill Vai okami Fagli le frecce di sgropi Sì Frecce di sgropi Faccio cagare a questo gioco Vado Chi chi chiama il drago? Sì No Chi chi chiama il drago? No no Lo sto facendo quello lì Sì Andiamo? No Sainz C'è 15 minuti Chi è silent? Tu? Ah ok Sono il matador Sono il matador Sono? 20 minuti ormai Per cosa? Fresh sotto la torre Allora intanto ti calmi Zeul Perché non so chi è Zeul Ma la ulti Eh non mi è partita Perché ho messo il mouse Porco cazzo Era rimasto uno Dio buono Fuck La seconda volta che entra in e muore Sì Sì C'è solo abbonamento Abbonato Figa Ok c'ha di sgropi C'è un pipe Sì Insieme Guardati questa Guardala però Ok Bella bella Mi è piaciuta 100 100 Stavo aspettando Comunque non è male Magari lo train Potrei trainarlo Mi piace Varo scritto Sa cosa ci fanno 8 cani in mare? Non Non Annegano Ah I cani I cani Sanno Sanno Notare In mezzo al mare No Come no? Eh si la muoiono Prima o poi Vabbè anche a te se ti lascio in mezzo al mare Prima o poi muori Eh si ma se parlo dei cani Stavo parlando di Okami? No Vabbè sta cosa Un cane o cane Aiuto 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 Flanco Flanco Beto Beto Tipo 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 Questa campione Questa campione ha troppi skill shot Comunque per i miei gusti Eh Dov'è finita Caterina? Eh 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 Manco cato ragazzi Basta Basta Perché hanno visto il tuo razzo E volevano Volevano toccarti il razzo Mi so Volevano toccare il razzo Di Silent Analytics come coach Fanno un po' schifo Perché la Banshee? La Banshee? Perché ho misclicato a comprare una cosa No in realtà La diarrea faster non ti colpisce mai in questi giorni dell'anno No perché è proprio il mese della diarrea questa qui la sapevi Non sai che mi prendo soli due caster? Sì l'ho visto che mi prendo soli due caster Sono morto Sono turbo morto Faster è andato a fare il picnic Dio bono Oh Sharon Beh ho altro da fare bro Come cazzo parli? Figa Arrivo Flanco Guardalo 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 Sei brutto Ma bro Ma perché quello mi ha untato con mezza vita? Madonna mia Mamma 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 mia Allora il mio Su è stato clean Forse da rivedere forse il Il flash Però Mi do un sette e mezzo Forse da rivedere il tutto Forse anche Ragazzi Mi sa che erano Troppi Ma lo sai Silent Che se fai la E Tipo le torrette si incazzano di brutto E gli fanno merito La vo strecata Faccio finta di si scappa Cioè Mi insegno da cliccare le spell Da poco tempo fa Quindi piano piano Ma questa è la Io invece che la V Ci penso Si watch Si watch Ma che cazzo Datemi dell'acido Che mi ci lavo gli occhi Okami Okami aiuto Okami aiuto Okami hold you Ora tiro dritto Guarda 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 questo che tiene le cose Invece che le pink Oh mio No Non ho ancora sbagliato tasto Ah Quei t-bug E' importante De ne si informa Vai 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 Startiamo Ah si Dai dai No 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 Ma startiamo Startiamo il Nashor Con Startiamo il Nashor Con Twitch e Catarina No no Startiamo il Nashor Con Twitch e Catarina Dai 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 Ha collato a farsi Cosa fai Non starti il Nashor Grazie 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 Easy Vai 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 Aiuto Te lo follow Vai Aiuto Tiro la ulti Non posso far niente Non posso far niente Zono Catarina Team Perché non aveva Perché non avevamo Vision qua Perché non avevamo Vision qua Aiuto Sapor difference Ragazzi Ho sbagliato Mamma Aiuto Se li avevi davanti Metti Tira l'ex Flessio di noi Cazzo Porca troia Non ce l'ho Non può tirarla Se la dottata a casa Do chilo Do chilo Do chilo Lo chilo Mi chilo Mi chilo Mi chilo Ragazzi C'è la sauna Come fa ad essere vivo Ah infatti Ehm Vabbè Non era Non era Printata Perché abbiamo seguito Ma guarda che Ce l'abbiamo pure salvato Gli abbiamo delettato Il team nemico Da avanti agli occhi Figa Sì Vabbè difendo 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 I limiti come mi ha insegnato il mio coach E basta però ogni volta che ci fanno cazzate col famigliare Basta Mi stocio Ho questo flame Io non insegno ai player in tale Ma quando hai dei 16 morti? Cioè ti ci fanno vignato cazzo? Hai vignato Ma vuoi vendere ste cazzo? Direi che questo drago è loro Eh sì No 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 Lo contestiamo Per me lo posso contestare Perché fennò abbiamo il cuore delle cazze Perché siamo a 25 minuti dopo Distruggiamo tutto Tiriamo dritto Ma andiamoci Guarda di posizione ragazzi Ma abbiamo il baron Perché non stiamo tirando dritto? Tiriamo dritto cazzo Perché ce l'abbiamo in due Cioè abbiamo in questi cazzi Uno bot uno mid Fina Vado io mid Vado bot Vado io top Mi sono rotto di non far più danno No Ce l'abbiamo in due in tre Ma quello che è andato bot non ce l'ha il baron Dio Porca troia Arrivo mid arrivo mid arrivo mid Porto la wave La porto io Va bene va bene va bene Va bene teniamoli qui Che non proteggono dagli asu Teniamoli qui Teniamoli qui L'orto è Mino Sappiamo tutti come continua Costa l'orto Orto bio No ma vai Ma questo oggetto la sa Porta 25 minuti 26 E' andato a vincere Le altre lane Fai bene No Cioè twitch da me Qua twitch Chiudetelo Oppure è crashato quello Tuk Oddio Cura della vita Tuk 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 Chiudiamo il game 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 È game è game è game Grabbane uno e muore Se grabbi uno avete vinto il game Devi grabbare uno Quello dietro Quello dietro Grabbavola il flibber Che cosa era? Scomparso cazzo E io ho tirato una Q Della muerta Nei denti Figa Tuk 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 Dici bene Eh dici bene Sono stato sunnato ventor Via via che c'è il top Arrivo io Non vi preoccupate Tio buono I'm coming for you guys Oh no Troppi danni ragazzi Tantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantant Nohhh Nooo Ma che cazzo ho fatto? Raga ma son fortissimo Pete ma sei una stella cazzo Quante morte fatti? Ragazzi 10 morti ha preso il Powerspike Ho visto? Eccolo Ah.. Kalista? Proprio lui Ma che cazzo io avevo fatto? Come è che l'altra volta son morto 30 volte? Infatti però, diciamo che tu l'avevi oltre superato eh Ma uno come fai ad avere una kill? Perché gioco support anche nel freestyle bravissimo Complimenti Le lascio alla zikerio No, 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 un po' eccessivo Eccessivo Puscio Anch'io Sono io top vision score, se no, ok, amico Se top vision score fast, vuol dire proprio che c'è qualcosa che non va Sto pushando, sto pushando Ma forse avrei dovuto fare i redaction, ci ho pensato Ti veniva un cagotto per almeno dieci anni, sai, se me la prendevi, figa Te lo stavo pullando Sì, sì Ma prepariamo il sig, prepariamolo, adesso scompassiamo Ma ci hanno visto Che male, che botta, che dolore Che male, che botta, che dolore Che dolore, che dolore Ho intato, ho intato Ho intato perché non avevo flash, ho tirato dritto su un cazzo di merda Ti odio, ti odio, avete intato Sono quattro bot, quattro bot Perché lui allora è venuto in mid? Perché cazzo sei in mid? Pusha top almeno Allora chiudi il game Non ce la faccio, bro Certo che ce la fai, mate Buon report Complimenti Come faccio? Come faccio? Pusha top almeno Ma mi avete detto, vuoi di riusare? Allora, adesso spawniamo tutti Allora, prendiamo il baron o il drago? Allora, prendiamo il drago, così abbiamo la soul Tanto il baron loro non lo fanno perché sono dei falliti e vinciamo Sei troppo intelligente Visto? Grazie Mattia Ciao Mattia Ciao Mattia Ciao Yami Ciao Yami Ciao Ciao Yami Ciao Non prendete per il culo la chat, testi di cazzo Non prendete per il culo la chat, testi di cazzo Ok, basta Bannato Bannate Sharon dalla vita Come si fa? Ti mando la porta a bere E se lo muto Adesso butto Sharon Ah no Ah no? Al drago, al drago, al drago Dai, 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 dai Arrogo, arrogo, arrogo Arrogo Eh, quanta vision La pastorm L'hanno start up Devi installarlo Bocca de figa Vai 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 Fa 800 danni puri Questa, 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 questa È rimasta una Qua c'è Fiora Qua c'è Fiora Dietro c'è Fiora Tornati indietro Tornati indietro Tornati indietro C'è Fiora Ok, vai Andiamo Grabbano uno Grabbano uno Che l'ho avuto Ah, non sono il range Aspetta che non sono il range Volta Da record Quasi Mamma mia Andiamo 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 Ci andiamo a killare una volta Ah, a killa quella Visto, questo, questo C'è school C'è school quando non ha vision C'è school quando non ha vision Vabbè No dai mi prego E dal resto Che ti do fare Dal resto A 20 morti Cazzo Ma io li faccio I danni Però ragazzi Ma di tutto il modo Perfetto Mincing in Guarda Guarda Non c'ho ancora L'item Ma era chiuso Ci proposto Non veloce a push Un attimo Vado bottling Prego prego Però però non la dovrei Però però non la dovrei Però che Farlo Kami Però non so farlo Era mid Non so cosa Ma vado io bottling C'è ragione No ci vado io bottling Dovevi essere top Infatti Ma smetti di intare Dai sei dal resto Mamma Io l'ammazzo 4 Vento Andiamo Andiamo A 20 A 20 Di vicio score In 30 minuti Manco a bronzo Secondo me c'è l'anno Mezza vita Mezza vita Gli ho fatto Eh tanto la recupera Sto morendo di fame Cazzo No è una merda È una merda Eh sì Quello sì La faccio una wave Che c'ho il Dominic E becco Lascio un po' di briciole Te l'ammazzi Fiore In side Io Ma don't know Perché c'è la yard action Becco Molti più aspettate Ok Fiore no Fiore qua Buscia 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 Exhaust Exhaust Eh non fai tate però Quello io lo vedo Sì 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 Stiamo installando Ha grabbato la di carry Ha grabbato la di carry Cazzo vuoi di più figa Devo tippare Ditemi quando devo tippare No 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 Finisci Finisci Non posso Finisci tutto Finisci Non posso Vai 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 Non riesci a finire però Inibitor Inibitor Recolli Stanno regolando pure loro Ok Fiore non ha recollato Puoi tirar dritto Cioè Sono qui due stronzi Sfondali Tre stronzi Sfondali Mamma mia Troppo forte Quest'uomo Ma chi è Ma chi è Sto Ok Delettato Cazzo Bro ma non gli ho fatto danni Com'è possibile Non l'avrei mai detto E' scarso Madonna mia Lo devo mutare Perché vi giuro Che tiro un cazzotto Oltre il computer Oltre lo schermo Apro un barco tridimensionale Lo prendo per la gola No no Mi silenzio Non le posso dire Eh no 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 Mi dissocio Grazie Dipendiamo Dipendiamo Che scaliamo Dai Ma come è possibile Che siamo perdendo Figa Sono le 5 Diobono Mezz'ora che stiamo giocando In fascia Brizz Perché stiamo perdendo Però Cioè avrei due risposte Io non ho farmato Questo game No Ma come Abbiamo perso Abbiamo perso Abbiamo appena perso Abbiamo perso Abbiamo appena perso Perché ha riuscito a tirare La ultima avanti Alla settato Zeppi Qui ragazzi Non va bene Oddio mio Oltp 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 Vai lì Fa il matto Che tanto loro Magari impazziscono E dico Ah cazzo Devo andare A accusare Vai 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 Ha recollato Pyke Si cazzi di Pyke Eh non ce la faccio No no Abbiamo vinto Abbiamo vinto Grazie Mamma mia Vado a chiudere lo string Poi torno qui ad insultare